Pavesi presenta I cavalieri della tavola rotonda Come mai non siamo in otto? Perché manca l'ancillotto? Po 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 fare Tu Re Artù non rontolare Tu bam bam vallo a cercare Crepio Si va bene Marancillotto Crepio Si va bene Marancillotto Crepio Si va bene Marancillotto Arriva l'ancillotto Arriva l'ancillotto Non succeda ancora un po' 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 E morale della favola In tavola E in tavola Gran pavesi Gran pavesi Come un buon pane leggero Leggerissimo Appetitosi Croccanti E leggeri Così leggeri Per sentirsi leggeri In tavola Gran pavesi Come un buon pane leggero Leggerissimo In tavola Gran pavesi Si mangia meglio Con gran pavesi